Ciao a tutti nini, benvenuti in questo nuovo video, ci siamo sempre qua con TheMark Hola! Oramai è la pietra miliare del canale La sbucciarck is real ormai La sbucciarck, sbucciarck, ancora la maglietta si perchè sto registrando questo video di fianco all'alto Sbucciarck col cuoricino e punto schemativo ancora is real Che top! La ship lunga esistente con due nomi così corti Cioè due nomi da 4 e 5 lettere, una ship di 9 lettere Non so come è possibile Ci sta, ci sta, ci sta Adesso siamo qua, nelle Kubo Lucky Wars Perchè qui, qui sono abbastanza fortunato di solito Quindi non ho bisogno di TheMark per vincere Però ho bisogno di TheMark per poter fare un video serio Serio Ci sta, ci sta Sono nella rinatela marimma maia Già mi dimenticavo il drama di Fear Game La mattina che c'è scuola Vabbè, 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 niente, basta che diciamo dove andiamo Lui è rimasto fermo Lui ci è rimasto male Mi ha visto male e ha detto oh mio Dio Ciao Enderman, come stai? Inizia, stai iniziando Ma fra Vabbè, c'è una sfiga in questa prima di volta Ti avviso, ho già trovato l'ossidiana Come? Io non ho ancora trovato niente Tu non fatti domande, tu non fatti domande Io se le cubo sono No, no, no Sono un piso Madonna Io c'ho una troppa sfiga io Te le messe? Sì, però c'ho già l'Ender Che top E vabbè, l'Ender te le regalo a server ogni minuto Ecco, sono appena esplosso Avevo fumato l'asce, a quanto pare Bravo ste Il regno di fuoco Il bel esempio che dai tuoi scritti Madonna Ma tu, ma tu, ma tu Switch di merda Muori Ma basta Mi sto massacrando io E vabbè, dai Cioè, sembra davvero una comica questa cosa qui Allora, ci sono due opzioni O ci sarghiettano dopo un secondo Oppure non ci sarghiettano mai La prima Come sempre Vabbè, io Arriga Hai provato C'è questo scheletro qua che mi sta massacrando proprio tanto Non trovo mai niente di utile dopo due minuti di partita Tiene chissime, non esplode E vabbè, appunto La bomba antimateria, no, che se non mi caccio per fly Via, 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 via Ma cos'è sta roba? Però c'è Bonsted, dimmi tutto C'è il buco per terra, c'è lo scheletro che ci sta buttando dentro di continuo Il mio dilemma sulle cubo è che non so mai come bardare il mio cubo E quello è il punto Con l'ostriana? Sì, ma ci entrano comunque tanto Ma c'è uno che non prende knockback Io sì, invece Aia Allora, basta, mi sono toccato Dammi il bastone di Jackie Chan Adesso ammazza qualcuno Su Che top il bastone A me l'Ender Pageserver non me la dà Non so perché Sono stronzo Come non te la dà? No, perché Non sei pexato bene Ma che cosa ho di pexato? Eccolo, ne ho sei Sei? Bene Io ne ho quattro e lo dovevo trovare Sono con la minchia Shhh, shh Non mi hai visto Non so, non ti voglio far A parte non mi picchiare Ti uccido Allora, stai Tu sei il verde Ne lava, ne lava Butta una lava Devo uccidere il fianco Perdonami Cosa mi picchi? Mi fai il zombie Lui mi sta tirando Trenito, mi hanno ucciso Di zombie Allora Adesso io Devo incazzarmi Cosa c'è? No, nulla No, no La piovra Madonna santa Lo stai combinando E vabbè Cioè La mia isola è un disastro La mia isola Esplosioni Salto l'esplosione E cado nel buco Spacco un coso E li fa un buco Basta Allora Il rosso però Mi ha fatto adirare Perché Insomma Si è comportato male No, sono morto Allora, il mercante Scusi Cosa? Ah, potrebbe essere io Ti hai cagato in mano, eh Madonna Bob No, Bob no Per favore Bob no Ti prego Ma Bob è così tenero Sti Cioè, ti ti danno Allasai ma non ti danno È Bob Fammi capire Bob è la cosa più fastidiosa Che ci stessa faccia Allora, per davvero No, ecco Non so nemmeno a saltare io Dove sei, Bonste Dove sei? Non lo so Non lo so Sono il verde Però me la vita non ha più senso I maiali Non la vita non ha più senso Però è cattissima No, perché ogni cosa che rompo Diventa Mortale Con chi stai combattendo? Da solo Io con l'estino sto combattendo Aioh Però che è Noi siamo persone belle Sti Ok Ho fatto una cosa un po' da stronzo Con il blu Combinato Eh Diciamo che ho spaccato il cubo nel mezzo Mi sono infiamato dentro con l'ossidiana Eh E lui adesso è sotto Non può fare niente Ha preso nel culo insomma Eh, un po' sì Eh, ci sta Ci sta Però mi spiace Guarda, mi sta guardando come dire Ti guarda con quegli occhi di teneri Eh, non può fare niente Guarda Purtroppo Ho degodato Mi spiace Fra Nooo Eh, lo so È che quando gioio con persone che ti conoscono È brutto È che non sai uccidere Esatto La fine Ti vogliono tutti bene Cioè, c'hanno quegli occhi di teneri Ad esempio Amitaph è due ore che mi vuole essere salutato E cioè A me dispiace ucciderlo È un ragionamento profondissimo Il mio Sì, sì Io gli voglio bene a questi Per regge Questi ragazzi Però se adesso mi infilano il cubo di Amitaph Con l'ossidiana Non è che l'ho fatto apposta Cioè, no, ma ci sta È il problema che è legit Cioè Eh, esatto Non puoi farci niente Nel senso È il corso della vita Cioè Volevo rompergli il cubo così facilmente A un mio Carissimo amico L'ho rotto il cubo No Scherzavo Ma il black è ancora in vita Mi dispiace ma Amitaph È andato E adesso io dentro la lava Muoio e torno direttamente in base Allora Bravo È rimasto Il nero Il rosso Che è quello che prima Praticamente Asfaltato quando l'ho guardato E poi il nero Che è l'all max Allora Andiamo sul rosso a questo punto Allora C'è una faida C'è tra il rosso Perché nel rosso c'è anche il nero Nel rosso Guarda Poverino C'è il rosso Non sa come fare Dov'è il nero Mi ha cacciato per fly Davvero? Sì E allora mi dispiace Lo sapevo guarda Lo sapevo Mi dispiace Marcuzzo Luzzo Luzzo No Ti prego non uccidere il mio blocco di diamante Ti prego così tenero Da solo Così abbandonato Eh siamo rimasti io No il testo ce l'ha andata via No Lo è successo? Lol max Era il nostro Stavo guardando Come dire guarda Non vorrei farti niente Però siamo rimasti in due Che famo Tu sei molto sad Perché insomma Hai fatto una figura barbina davanti a tutti Però Ti accettiamo lo stesso Perché sei comunque bravo e simpatico Devi perdonarmi però Per questa figura barbina Vabbè no Ti devi vedere Ti devi vedere La mia visuale Cioè Bob Ragnatele Bob Ragnatele Bob Che bello Un gameplay fantastico Porca troia Poco per terra Mi fa Posso fare lo screen Per provo l'ender Per arrivare Volentieri Faccio un ponte Siamo troppo lontani Slime Slime dinamite Ma cos'è? Datemi una minchia Bob Datemi una minchia di Bob Voglio l'ender Perla Bob ancora? Sì vabbè Vuoi troppo Se devi essere meno pretenzioso Va bene Mi basta Mi basta un mover Bob ancora Il terzo di fila Trovo un altro Bob Ragazzi Bravo Bob davvero? No vabbè Dai basta Bob Vedete il buo Ray È costellata da Bob La mia isola All'altro buco Eh vabbè Mi ha buttato di sotto Bob Ti rendi conto Sarema maiala Tieni il fuoco Sei ammazzato Fai te Per quanto ti giravi con me Si è ucciso Non ho nemmeno fatto lo screen Lo fa fare dopo Sai vero che arriverai In un'isola costellata da Bob Vero? E da Slime Ma tu non sai La mia sfiga di Bob Guarda Pam Ok Oh Questa qua c'è stato Bastante per te Ho già morto per la seconda volta In un secondo Ti avviso Tu sei messo con la persona Guarda Andiamo da loro Ok Oh Cosa? Ragazzi Che? Chi? No dai così è brutto Quando? Giocate Così è pesante Come se fosse Una Lucky Normale Sì ma sai che più io lo dici Più io non lo cagano Spero sempre Poi se vogliono la guerra Avranno la guerra Non è un problema Vogliono la guerra Guarda che ci metto Secondo in dare una loro isola Faccio un macello E qua La witch La bitch La bitch La bitch La bitch La bitch è morta Oh però non ha nessun Bob Come nessun Oh se no Non va bene Dai Forza Ti lasco in testa Ti lasco in testa Batonata al prince Che se mica devi in testa Morivano assieme Te lo giuro La gag è più Madonna Era il video più bello di sempre Aia Madonna Tanti incudini Bob Eccolo lì Il primo Bob del mese è mio No ci stanno uccidendo Oh Oh strano eh Quello che ha detto Non andiamo da loro Poverini No ma va Prato ti pare Ok Chillato Allora Qua ha fatto Oddio il mini minion Oddio Che tenero Allora se però A sto punto direi Ci hanno attaccato Sì Andiamo ad attaccarli Ok Chi è stato il giallo Bene il giallo è andato Eccolo l'incudine Pam pam Subito Ma l'incudine serve un bot Perché lì Sì quando mi arriva nella schiena però Diciamo che Insomma Non ho conosciuto di peggio TNT Madonna quanto ne ho trovati TNT in questa partita 500 Incudini Guarda quanti incudini ci sono Guarda Una Due Tre Quattro Cinque Io ho trovato il bellissimo buco Che mi sta portando alla morte Grazie Davvero Grazie Colpa tua Dovevo dimandare Vuoi andare dal giallo quindi Sì perché prima ci ha attaccato il giallo Quindi adesso deve morire Vengo a darti una mano dai Tanto anche se abbandona Ogni alti Non gli sono C'è niente Vodabadidabadab Pessi lo sto distruendo Mamma mia Vieni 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 Che the god Che sei Che the god Ci attaccherà dal dietro Lui perché è cattivissimo Solo che lui non sa che prendere Quindi tac Non è che stanno spaccando Anche i blu stanno morendo Boom Ok il giallo è andato Così impara ad attaccarci Non ti vogliamo male Esatto Ci sta Ci sta Allora anche i blu sono a 15 Guarda i blu Guarda i blu come hanno bardato Non c'è niente Andiamo insieme Guarda Ok se ci attaccano Poi è la merda No perché non ho preso Ma fanculo Ho fatto le voli fare Tranquillo Boom Che sono Ti distrutti Chi Ah c'era il verde dentro Dentro c'era Io sono già dei verdi Sono già dei verdi Aspetta ok la tengo qui Allora tengo qui La buttate di sotto La buttate Aspetta La buttate La buttate La buttate Tutta la bardatura dei verdi Via Andiamo Andiamo Si parte Vai Bella tesa la voglio Quest'hender Per lei Ecco La stacca di sotto Ha felata L'ho vista Non vale Allora adesso non failerò Te lo prometto Lo giuro sulla ship Sbushark Dovrei essere arrivato Ok sono arrivato Cos'era questa esposione gigante Era un bambino di materia Minchia E cosa Lascia Lascia che si fa Lascia Ma fa più danno Perché loro stanno battando con legno Eeeh Sto è merda E non si mi viene efficienza anche a me Unbreaking Maremma maiala Sei partito Mi sono bugato Mi sono bugato Ok perfetto Sto sono qua da loro Anch'io Ma No ci sta risorgendo Veloce Veloce Siamo due Noi siamo due Ok Rapidi rapidi Vinciamolo la race Vinciamolo la race No no mi sta killando Mi sta killando Mi sta killando No sono morto Riesce a killarlo lui No Aspetta No dove cazzo è No Non riusciamo No No moriamo Moriamo Non ci vedo Moriamo noi Moriamo noi Non ci vedo Ci lasciano vivi Stanno morti Primo posto Primo posto c'è scritto eh Si è vinto noi No abbiamo perso I vedi hanno vinto la partita I fan ci hanno distrutto Esatto Vabbè i verdi sono stati più forti Quindi un applauso ai verdi Applauso ai verdi E adesso Noi ragazzi ci abbandoniamo qua È stata una bella esperienza Mi piace un commento Una condivisione Iscrivetevi al canale Passate anche nei miei social Da quelli di Marco Di The Mark Di Sbushark Tutti i social possibili Di Sbushark is real E il suo canale E niente Noi ci vediamo anche al prossimo video Da Sbush e Mark È tutto Ciao nini Ciao nini Grazie a tutti.